Tranquillo, Simo. Dai, dammi una mano. Dai. 20. Segui quello che ti dico io e vai tranquillo, eh. Qui abbiamo un sinistra 4, subito destra 3, lunga. 10, semaforo. Hai capito? Sinistra 4, subito destra 3, lunga. 4, 3, 2, 1, dai. 10, sinistra 4, subito destra 3, lunga. 20, 3, lunga 20, eh. Sinistra 5, 30, sinistra 5, 50. Al cartello accenno sinistro, 50, accenno sinistro. E al re, destra 4 vai, 4 vai, 50 sinistri. Destra 4, 50. Al cartello blu, sinistra, accenno sinistro, 50. Rosso, attenzione, esiste 3, meno meno, eh. Subito destra 4, meno meno. 100, destri. Al palo, molta attenzione. Sinistra 3, 3. Subito destra 2, chiude. Per. Sinistra 3. Sinistra 3, ripeto, 50. Accenno sinistro, 50. Al palo destra 3, meno meno, 3, meno meno. E accenno destro per sinistra, 4, 50. Attenzione, rosso sinistro, 3, meno meno, occhio l'olio. 3, meno meno, occhio l'olio. 50 vista. Albiri sinistra 2, 2. Per. Allarga a destra 2, 50. Accenno destro 30. Albiri, molta attenzione. Sinistra 2. Per destra 2. E subito al doppio rail, chiudi. Sinistra 3, meno. Per. Sinistra 3. Per. Accenno destro. Per. Destra 3, 50. Al cartello blu, sinistra 2, non allargare. 50. Destra 2 su ponte. 50. Destra 2, divio. 50. Accenno destro. E al bianco, sinistra 3, lunga. 3, lunga, piano. C'è in 30. Sinistra 3, due tempi. E al pa 3, al palo verde. Sinistra 2. 50. Accenno destro, 100 destri. Sinistra 3, lunga. 3, lunga, ripeto, 50. Destra 3, meno. 3, meno. 50. Accenno destro, 100. Sinistra 4, meno meno. Ripeto, 4, meno meno. 50. Al cartello sinistra 3. Per, molta attenzione. Destra 2, stringe su ponte. 50. Molta attenzione. Sinistra 2. 30. Destra 3, meno meno. Lunga, lunga. Due tempi, due tempi. Subito, attenzione. Sinistra 2. Al bianco, chiude su ponte. È quello che chiude sul ponte, ok? 50. Accenno destro, per. Accenno sinistro. Subito al bianco. Sinistra 2, chiude. Chiude qua. Bottano. Torca troia. Mettila retro. Ok, prima. Dentro, dai. No, retro. Porca troia. Dentro la prima. Ok, dentro la prima. Vai. Destra 4, meno meno. Lunga lunga. 150. Tranquillo che vediamo se il ponte è dietro storto. Alla pianta sinistra 4, piano. Per. Destra 3, più più. Vai. Dopo stringe. 100. Alla pianta sinistra 5, 50. Accenno sinistro per. Accenno destro. 50. Destra 3, lunga. 3, lunga. E al cartello sinistra 4, meno meno. 50. Alla casa. Attenzione. Sinistra 2. Subito a mella. Stai a sinistra. Scicante. Stai a sinistra. Sciccane. Tranquillo. Al cartello rovescio. Destra 2. 50. Destra 2. 30. Destra 2. Subito a sinistra 3, meno meno. E destra 3, meno meno. Non agitarti. Per sinistra 2. Per a rosso, destra 2. Subito a sinistra 3, meno meno. E destra 2, apre. 50. Attenzione. Sinistra 3, a rosso. Chiude 2. Chiude lì a rosso. 50. Sinistra 2. 150 vista. Al cartello. Destra 4, non allargare. 100. Attenzione. Tornante a sinistro, quello è brutto, eh. Stai a destra, tornante a sinistro. 30. Tornante a destra 3. E a re, sinistra 2. Subito a destra 2. Subito 2. Per sinistra 2. Subito accenno destro per sinistro. 50. Non allargare. Tornante a destra. 100. 100 vista. Bravo. Davos. Vai tranquillo così che va bene. Sinistra 2. Per destra 2. E al diri. Sinistra 2. Per destra 3. 50. Tornante a sinistro. 30. Accenno destro per sinistra 3. 30. Sinistra 2. Per destra 2. E alla zebra destra 2. Gira non tagliare. 30. Sinistra 2. Per destra 2. Lunga. 2 lunga. 30. Al garage sinistra 3. Meno meno. 3 meno meno. 30. Destra 3. Per sinistra 2. E subito tornante destro. Ok che c'è una macchina a destra. Destra 2. Per sinistra 2. Vai. 30. Attenzione. Destra 2. Lunga lunga. Subito tornante. sinistro. Subito tornante a sinistro. 50. Al paletto giallo. Sinistra 2. Più. E al rovescio. Destra 2. Più. Per sinistra 2. Subito tornante destro. Destra 2. Per sinistra 2. Più. 20. Destra 3. Meno meno. Sconnesso. Per al cartello sinistra 2. 52. Arroga. Attenzione. Sinistra 2. Chiude. subito a destra 2. Non allargare. 50. Tornante sinistro. Bravo Simone. Così concentrato. Accenno sinistro. Per sinistra 5. Subito a destra 3. 50 sinistri. Al palo destra 3. Meno meno. Per sinistra 3. Meno meno. Subito a destra 2. Allargare 30. Ai lavori si sta troppi più. Stringe 50. Arroga. Destra 4. 50. Destra 4. 50. Destra 5. 150. 150 vista. Alla zebra. Tornante destro. 200. Molta attenzione. Arrosso. Sinistra 3. Più. 3. Più. 150 vista. Molta attenzione. Il garage molla. Destra 3. Meno meno. Subito a tornante sinistro. Al palo sinistra 5. Al palo grosso sinistra 5. 50. Al garage destra 3. 150 rossi. Giù tutto. Dai. Al cartello destra 5. Meno meno. 150 rotti. Dai, dai. Al palo tornante destro. Molta zicca. 200 vista rotti. Alla casa questo brutto. Molta attenzione. Sinistra 3. Due tempi. Il secondo chiude 2. Lungo. Questo chiude 2. Qua. Lungo. 150. Sinistra 3. Perdo. Destra 3. Subito. Sinistra 3. Ancora. Subito. Destra 4. All'albero sinistra 3. Meno alla casa. Chiude. Chiude. Qua. 100. Sinistra 4. Lunga. 50. Al resto. Restra 4. Meno meno. 50. Verso più 50. Al giallo. Destra 4. Vai. 50. Destra 3. Lunga lunga. 3 lunga lunga. Tieni. Subito. Sinistra 3. Diventa rosso. Sinistra 2. Gira molto. Destra 4. Per. Sinistra 4. Lunga. 100. Al rosso. Sinistra 3. Sinistra 3. Per. Destra 3. 100. Al dire. Attenzione. Destra 2. Chiude moltissimo. È quello bruttissimo qui. Ti frega sempre. 100. Destra 3. Lunga. Tieni. 50 sinistri. Al palo. Destra 3. Più. 150. Al paletto. Sinistra 3. Al paletto. Sinistra 3. 50. Un 3 questo. Accendo sinistro. Centra vista. Al palo. Molta attenzione. Destra 3. Meno meno. Lunga lunga. Chiude 2. Ripeto. Chiude 2. Subito occhio. Subito occhio. Sinistra 3. Meno meno. Meno meno. Poi apri. In uscita apri. 50. Destra 3. Più. 150. 150 vista. Al bianco. Sinistra 2. 3. Due tempi. Chiude. Ripeto. Tre due tempi. Chiude. Per. Attenzione. destra 3. Subosso. 3. 50. Tormente destro. 100. Al cartello sinistra 4. Vai. 100. Molta attenzione. Tormente sinistro. Lì al verde. Tormente sinistro. 50. Destra 4. Apri. 100. Al rosso. Ripeto. Tormente destro. Al rosso. Tormente destro. Sinistra 3. Sinistra 3. Sinistra 3. Più. Lunga. Vai vai. Al rosso chiude. E quella la famosa. 30. Sinistra 2. Gira molto. 2. Gira molto. Per. Destra 2. Gira molto. Non tagliarla. Non tagliarla. 100 destri. Molta attenzione alla pianta. Sinistra 4. Meno meno su dosso. Meno meno su dosso. 100. Destra 4. Meno meno. Vai. Per. Sinistra 3. Lunga. Vai. 150 vista. Molta attenzione. Al rosso. Destra 2. 2. Qua. Per. Sinistra. Subito. Destra 4. Vai. 50. Sinistra 4. 150 vista. Alla pianta. Sinistra 3. 3. Per. Destra 3. Subito. Sinistra 3. 50. Attenzione. Destra 3. Lunga. Chiude 2. Chiude 2. Sperco. Subito. Sinistra 3. Per. Destra 3. Più. 150. Al rosso. Sinistra 3. Vai. Ripeto. 3. Vai. Per. Destra 3. Lunga. Dai. Che siamo su. Per. Sinistra 3. 3. 50. Dai. Putzana Madonna. Troia. Eh vabbè dai. Bravo Simo. Hai guidato bene. Ma molto molto bene. Va bene. Va bene. Hai visto che i tornanti li hai fatti tutti come ti dicevo? Sì. Un zicchettino e via. Eh peccato lì dai. Scendiamo? Eh dopo. Ok. Stop qua. Qualcuno di Dio chissà che c'entra. Funzionano. Era la batteria. È rovinata dietro Carlo. 11.18. Beh. Cazzotti lamenti. Ero yeah.